bianca neve una volta nel cuore dell'inverno mentre i fiocchi di neve cadevano dal cielo come piume una regina cuciva seduta accanto a una finestra dalla cornice ad ebano e così cucendo e alzando gli occhi per guardare la neve si punse un dito e caddero nella neve tre gocce di sangue il rosso era così bello su quel candore che la pensò avessi una bambina bianca come la neve rossa come il sangue e dai capelli neri come il legno della finestra poco dopo diede alla luce una figlioletta bianca come la neve rossa come il sangue e dai capelli neri come debano e la chiamarono bianca neve e quando nacque la regina morì dopo un anno il re preso un'altra moglie era bella ma superba e prepotente e non poteva sopportare che qualcuno la superasse in bellezza aveva uno specchio magico e nello specchiarsi diceva dal muro specchietto favella nel regno chi è la più bella e lo specchio rispondeva nel regno maestà tu sei quella ed ella era contenta perché sapeva che lo specchio diceva la verità ma bianca neve cresceva diventava sempre più bella e a sette anni era bella come la luce del giorno e ancora più della regina una volta che la regina chiese allo specchio dal muro specchietto favella nel regno chi è la più bella lo specchio rispose regina la più bella qui sei tu ma bianca neve lo è molto di più la regina libì e diventò verde e gialla d'invidia da quel momento la vista di bianca neve la sconvolse tanto ella odiava la bimba e invidia e superbia crebbero come le male erbe così che ella non ebbe più pace né giorno né notte allora chiamò un cacciatore e disse porta la bambina nel bosco non la voglio più vedere uccidila e mostrami i polmoni e il fegato come prova della sua morte il cacciatore obbedì e condusse la bimba lontano ma quando estrasse il coltello per trafiggere il suo cuore innocente e la si mise a piangere e disse ah caro cacciatore lasciami vivere correrò nella foresta selvaggia e non tornerò mai più ed era tanto bello che il cacciatore disse impietosito va pure povera bambina le bestie feroci faranno presto a divorarti pensava ma sentiva che gli si era levato un gran peso dal cuore a non doverla uccidere e siccome proprio allora arrivò di corsa un cinghialetto lo sgozzò gli tolse i polmoni e il fegato e li portò alla regina come prova il cuoco dovette salarli e cucinarli e la perfida li mangiò credendo di mangiare i polmoni e il fegato di bianca neve ora la povera bambina era tutta sola nel gran bosco e aveva tanta paura che badava anche alle foglie degli alberi e non sapeva che fare si mise a correre e corse sulle pietre aguzze fra le spine le bestie feroci le passavano accanto ma senza farle alcun male corse finché le ressero le gambe era quasi sera quando vide una casettina ed entrò per riposarsi nella casetta tutto era piccino malindo e leggiadro oltre ogni dire c'era una tavola apparecchiata con sette piattini ogni piattino col suo cucchiaino sette coltellini sette forchettine e sette bicchierini lungo la parete l'uno accanto all'altro c'erano sette lettini coperti di candide lenzuola biancaneve aveva tanta fame e tanta sete che mangiò un po di verdura con pane ad ogni piattino e beve una goccia di vino ad ogni bicchierino perché non voleva portar via tutto ad uno solo era così stanca che si straiò in un lettino ma non ce n'era uno che andasse bene o troppo lungo o troppo corto finché il settimo fu quello giusto ci si coricò si raccomandò a dio e si addormentò al buio arrivarono i padroni di casa erano i sette nani che scavavano i minerali dai monti accesero le loro sette canderine e quando la casetta fu illuminata videro che era entrato qualcuno perché non tutto era in ordine come l'avevano lasciato il primo disse chi si è seduto sulla mia seggiolina il secondo chi ha mangiato dal mio piattino il terzo chi ha preso un po del mio panino il quarto chi si è mangiato un po della mia verdura il quinto chi ha usato la mia forchettina il sesto chi ha tagliato col mio coltellino il settimo chi ha bevuto dal mio bicchierino poi il primo si guardò intorno vede che il suo letto era un po ammaccato e disse chi mi ha schiacciato il lettino gli altri accorsero e gridarono anche nel mio c'è stato qualcuno ma il settimo scorse nel suo letto biancaneve addormentata chiamo gli altri che accorsero e gridando di meraviglia presero le loro sette candeline e illuminarono biancaneve ma dio mio esclamarono che bella bambina ed erano così felici che non la svegliarono e la lasciarono dormire nel lettino il settimo anno dormì con i suoi compagni un'ora con ciascuno e la notte passò al mattino biancaneve si svegliò e si impaurì vedendo i sette nani ma essi le chiesero gentilmente come ti chiami mi chiamo biancaneve rispose come sei venuta in casa nostra dissero ancora i nani ella raccontò che la sua matrigna voleva farla uccidere ma il cacciatore le aveva lasciato la vita ed ella aveva corso tutto il giorno finché aveva trovato la casina i nani dissero se vuoi curare la nostra casa cucinare fare i letti lavare cucire e far la calza e tenere tutto in ordine ben pulito puoi rimanere con noi e non ti mancherà nulla sì disse biancaneve di gran cuore e rimase con loro teneva in ordine la casa a mattino essi andavano nei monti in cerca di minerali ed oro la sera tornavano e la cena doveva essere pronta ogni giorno la fanciulla era sola i nani l'ammonevano affettuosamente dicendo guardati dalla tua matrigna farà presto a sapere che sei qui non lasciare entrare nessuno ma la regina persuasa di aver mangiato i polmoni e il fegato di biancaneve non pensava ad altro se non che ella era di nuovo la prima e la più bella andò davanti allo specchio e disse dal muro specchietto fa bella nel regno chi è la più bella e lo specchio rispose regina la più bella qui sei tu ma al di là dei monti e piani presso i sette nani biancaneve lo è molto di più la regina inorridì perché sapeva che lo specchio non mentiva mai e si accorse che il cacciatore l'aveva ingannata e biancaneve era ancora viva e allora pensò di nuovo come fare ad ucciderla perché se la non era la più bella di tutto il paese l'invidia non le dava requie pensa ripensa finalmente si tinse la faccia e si travestì da vecchia merciaia in modo da rendersi del tutto irriconoscibile così trasformata passò i sette monti fino alla casa dei sette nani bussò alla porta e gridò roba bella chi compra chi compra biancaneve dede un'occhiata dalla finestra e gridò buongiorno brava donna cosa avete da vendere roba buona roba bella rispose la vecchia stringhe di tutti i colori e ne tirò fuori una di seta vario pinta questa brava donna posso lasciarla entrare pensò biancaneve aprì la porta e si comprò una bella stringa bambina le disse la vecchia come sei conciata viene per una volta voglio allacciarti io come si deve la fanciulla le si mise davanti fiduciosa e si lasciò allacciare la stringa nuova ma la vecchia strinse tanto e così rapidamente che a biancaneve mancò il respiro e cadde come morta ormai lo sei stata la più bella disse la regina e corse via presto si fece sera e tornarono i sette nani come si spaventarono vedendo la loro cara biancaneve stesa a terra rigida come se fosse morta la sollevarono e vedendo che era troppo stretta alla vita tagliarono la stringa e la allora cominciò a respirare lievemente e a poco a poco si rianimò quando i nani udirono l'accaduto dissero la vecchia mercaia altri non era che la scellerata regina sta in guardia e non lasciare entrare nessuno se non ci siamo anche noi ma la cattiva regina appena arrivata a casa andò davanti allo specchio e chiese dal muro specchietto favella nel regno chi è la più bella come al solito lo specchio rispose regina la più bella qui sei tu ma al di là di monti e piani presso i sette nani biancaneve lo è molto di più a queste parole il sangue le affluì tutto al cuore dallo spavento perché vite che biancaneve era tornata in vita ma adesso pensò troverò qualcosa che sarà la tua rovina e siccome si intendeva di stregoneria preparò un pettine avvelenato poi si travestì e prese l'aspetto di un'altra vecchia passò i sette monti fino alla casa dei sette nani bussò alla porta e gridò roba bella roba bella biancaneve guardò fuori e disse andate pure non posso lasciare entrare nessuno ma guardare ti sarà permesso disse la vecchia tirò fuori il pettine avvelenato e lo sollevò alla bimba piacque tanto e si lasciò sedurre e aprì la porta conclusa la compera la vecchia disse adesso voglio pettinarti per bene la povera biancaneve di nulla sospettando lasciò fare ma non appena quella le mise il pettine nei capelli il veleno agì e la fanciulla cadde priva di sensi portento di bellezza disse la cattiva matrigna è finita per te e se ne andò ma per fortuna era quasi sera e i sette nani stavano per tornare quando videre biancaneve giacer come morta sospettarono subito della matrigna e cercarono e trovarono il pettine avvelenato appena le bero tolto biancaneve tornò in sé e narrò quel che era accaduto di nuovo l'ammonirono che stesse in guardia e non aprisse la porta a nessuno a casa la regina si mise allo specchio e disse dal muro specchietto favella nel regno chi è la più bella come al solito lo specchio rispose regina la più bella qui sei tu ma al di là dei monti e piani presso i sette nani biancaneve lo è molto di più a tali parole e la rabbrividì e tremò di collera biancaneve morirà gridò dovesse costarmi la vita entrò in una stanza segreta dove non entrava nessuno e preparò una mela velenosissima di fuori era bella bianca e rossa che invogliava solo a vederla ma chi ne mangiava un pezzetto doveva morire quando la mela fu pronta e la si tinse il viso e si da contadina e così passò i sette monti fino alla casa dei sette nani bussò biancaneve si affacciò alla finestra e disse non posso lasciare entrare nessuno i sette nani me l'hanno proibito non importa rispose la contadina e mie mele le vendo lo stesso prendi voglio regalartene una no risponde biancaneve non posso accettarla hai paura del veleno disse la vecchia guarda la divido per metà tu mangerai quella rossa io quella bianca ma la mela era fatta con tanta arte che soltanto alla metà rossa era avvelenata biancaneve mangiava con gli occhi la bella mela e quando vide la contadina morderci dentro non pote più resistere stese la mano e prese la metà avvelenata ma il primo boccone cadde a terra morta la regina l'osservò ferocemente e scoppiò a ridere dicendo bianca come la neve rossa come il sangue nera come l'ebano stavolta i nani non ti sveglieranno più a casa domandò lo specchio da muro specchietto favella nel regno chi è la più bella e finalmente lo specchio rispose nel regno maestà tu sei quella allora il suo cuore invidioso ebbe pace se ci può essere pace per un cuore invidioso i nani tornarono a casa trovarono biancaneve che giaceva a terra e non usciva respiro dalle sue labbra ed era morta la sollevarono cercarono se mai ci fosse qualcosa di velenoso le slacciarono le vesti le pettinarono i capelli la lavarono con acqua e vino ma inutilmente la cara bambina era morta e non si ridestò le misero su un cataletto la circondarono tutti e sette e la piansero la piansero per tre giorni non possiamo seppellirla dentro la terra nera e fecero fare una bara di cristallo perché la si potesse vedere da ogni lato ve la deposero e vi misero sopra il suo nome a lettere d'oro e scrissero che era figlia di re poi esposero la bara sul monte e uno di loro vi restò sempre a guardia anche gli animali vennero a piangere biancaneve prima una civetta poi un corvo e infine una colombella biancaneve rimase molto molto tempo nella bara ma non in putridì sembrava che dormisse perché era bianca come la neve rossa come il sangue e nera come l'ebano ma un bel giorno capitò nel bosco un principe e andò per nottare nella casa dei nani vide la bara sul monte e la bella biancaneve e lesse quel che era scritto a lettere d'oro allora disse ai nani lasciatemi la bara in compenso vi darò quel che volete ma i nani risposero non la cediamo per tutto l'oro del mondo regalatemela allora e gli disse non posso vivere senza vedere biancaneve voglio onorarla ed esaltarla come la cosa che mi è più cara al mondo a sentirlo i buoni nani si impietosirono e gli donarono la bara il principe ordinò ai suoi servi di portarla sulle spalle ora avvenne che essi inciamparono in uno sterpo e per la scossa quel pezzo di mela avvelenata che biancaneve aveva trangugiato le uscì dalla gola a poco a poco e le aprì gli occhi sollevò il coperchio e si rizzò nella bara era tornata in vita addio dove sono gridò il principe disse pieno di gioia sei con me e le raccontò quel che era avvenuto aggiungendo ti amo sopra ogni cosa del mondo vieni con me nel castello di mio padre sarai la mia sposa biancaneve la consentì e andò con lui e furono ordinate le nozze con gran pompa e splendore ma alla fine invitarono anche la perfida matrigna di biancaneve indossate le sue belle vesti e la andò allo specchio e disse dal muro specchietto favella nel regno chi è la più bella lo specchio rispose regina la più bella qui sei tu ma la sposa vuoi molto di più la cattiva donna imprecò e il suo affanno era così grande che non poteva più dominarsi da prima non voleva assistere alle nozze ma non trovò pace e dovete andare a vedere la giovane regina entrando riconobbe biancaneve e impietrì dallo spavento e dall'orrore ma sulla brace erano già pronte due pantofole di ferro le portarono con le molle e le deposero davanti a lei ella dovette calzare le scarpe roventi e ballare finché cadde a terra morta grazie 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 grazie